Non attomba la mancanza, non ve cimitero dove andare, inutile sarebbe il pellegrinaggio, senza senso quei fiori da posare. Ovunque e in nessun luogo, sempre e per sempre, la mancanza è presenza, qualcosa, l'indefinito immateriale che ti appartiene. Qualcosa si fa lacrima, qualcosa si fa sangue, qualcosa si fa respiro, delle tue lacrime, del tuo sangue, del tuo respiro. Ombra sui passi, luce sui giorni, tenebra sulle notti, qualcosa t'accompagna senza gesto e parola. Vita e non vita, legame, destino, atroce accettazione, nessuna consolazione.